Metti il libro sullo scaffale in camera tua. Siamo andati in spiaggia durante le vacanze. Il gatto si nasconde sempre sotto il divano. Ho lasciato le chiavi sul tavolo dell'ingresso. La penna è nella tasca della giacca blu. Lui è seduto alla scrivania e lavora molto. La macchina è parcheggiata nel parcheggio. Il museo si trova nel centro storico della città. Il ristorante è famoso per la sua cucina. L'aereo è atterrato sulla pista dell'aeroporto. Il cane è corso al parco con il suo amico. La torta è nel frigo, pronta per la cena. Il film è proiettato al cinema del centro. Lei vive al primo piano di un palazzo antico. Mello Mella Mella Tela Gliela Cela Vela Gliela Melli Melli Teli Teli Glieli Glieli Veli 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 C'è le, ve le, gliele. Dove sono i miei occhiali? Non li travo più. I prodotti tipici li trovi in questo negozio. La macchina è vecchia, non la guido più. Claudia è in stazione, la vado a prendere. Ho due settimane libere, le passo in ferie. La casa al mare, la affittiamo in estate. Ho molte foto, ma non le guardo spesso. Ho un libro nuovo, lo leggo questo sabato. Mi piace la pizza, ma non la mangio più. I compagni di scuola non li vedo da anni. Bello questo costume, lo compro subito. Le chiavi le dimentico spesso sul tavolo. L'orologio adesso non lo porto quasi più. Marco mi ha telefonato, lo richiamo dopo. La mia famiglia la chiamò per Natale. La mia famiglia la chiamò per Natale. Invitiamo mio zio. Descrivete vostro padre. Racconto la mia avventura. Presento mia sorella Presentano le loro sorelle Invitiamo le nostre amiche Prendete i vostri libri Descrivo i miei genitori Presentano la loro madre Chiamo mio padre Questo è suo cugino Ho perduto un mio caro zio Oggi sono con i miei amici È a cena con sua moglie Il treno va a Palermo Palermo è in Sicilia Io viaggio in seconda classe Alcuni stanno in piedi Nessuno sta nei corridoi Altri siedono nelle stanze Noi camminiamo per il treno Devo andare al bagno Ho il biglietto nella borsa Tu lo tieni in tasca Luca lo cerca sotto il sedile Forse lo ha perso al bar Il treno viaggia sui binari Noi scendiamo dal treno La bambina ricca I ragazzi alti La casa grande Le case grandi Gli uomini stanchi Le donne povere La bambina bella I cantanti brutti Le cantanti magre La giacca rossa Le giacche blu Le sciarpe verdi Le sciarpe viola La camicia bianca Le camicie marroni Gli zaini celesti Le gonne grigie I vestiti rosa L'impermeabili L'impermeabile azzurro Gli impermeabili gialli I cappotti arancioni La camicia e la sciarpa bianche La gonna e il cappotto rossi L'uomo simpatico Il bambino stanco La gonna lunga I vestiti grigi I bambini stanchi Leggere Io ho letto Mettere Tu hai messo Rimanere Lui è rimasto Bere Lei ha bevuto Dare Voi avete dato Tradurre Lui ha tradotto Fare Loro hanno fatto Soffrire Io ho sofferto Vincere Tu hai vinto Scrivere Lui ha scritto Ridere Lei ha riso Nascere Voi siete nati Perdere Lui ha perso Dividere Loro hanno diviso Aprire Aprire Io ho aperto Scendere Tu sei sceso Riflettere Lui ha riflettuto Offrire Lei ha offerto Correre Voi avete corso Spingere Lui ha spinto Volare Volare Loro hanno volato Andare Io sono andato Venire Tu sei venuto Vivere Lui ha vissuto Credere Lei ha creduto Partire Voi siete partiti Tornare Tornare Lui è tornato Vedere Loro hanno visto Chi devo ascoltare Cosa devo prendere Quante persone ci sono Perché non vieni con noi Come mai arrivi adesso Dove stai andando Quale gelato preferisci Quando compi gli anni Chi ha rubato i soldi Cosa vuoi fare domani Come ti senti oggi Non so come farlo Perché non la smetti Dove trovo un bagno Quanto tempo ci vuole Che giornale leggi Con chi vai al cinema Di cosa parlate A che ora c'è lezione Quanta acqua bevi Come fai a saperlo Da dove vieni Dove sono le chiavi Qual è il tuo nome Che lingue parli Quanto sei alto Qual è la tua auto Dove lavori Quando andate a Roma Ci andiamo domani Vieni a trovarmi Ci vengo domenica Chi viene con me a teatro Ci vengo io Vuoi venire al mare Ci vengo volentieri Quando andate a fare spese Ci andiamo alle sedici Come stai in questa città Ci sto bene Venite in vacanza con noi Ci veniamo volentieri Quanto rimani a Zurigo Ci rimango due giorni Quando sei andata a scuola Ci sono andata ieri Quando tornerai in Italia Ci tornerò presto Voi siete già stati qui Ci siamo stati sabato Devi andare dal dottore Ci vado domani Quanto starai in vacanza Ci starò un mese Chi viene a prendermi Ci viene tuo padre Mio cugino sa parlare francese Io non conosco tanta gente qui Tu sai dove è la stazione? Noi conosciamo un buon ristorante Loro non sanno il mio indirizzo Tu conosci mio fratello? Chi conosce la città di Napoli? Non conosco nessuno in questa città So che lui è felice Noi non conosciamo tuo zio Io non so parlare il francese Io non conosco il francese Io non conosco il francese